Il palacongressi del villaggio Mosè è tornato a vivere dopo anni di vergognoso abbandono che hanno creato una situazione di grave pericolo a causa delle sterpaglie attorno all'edificio e dopo che i suoi locali vennero adattati ad hub per le vaccinazioni anti-Covid. È tornato a vivere, dicevamo, grazie al parco archeologico diretto da Roberto Sciarratta e grazie al direttore artistico Gaetano Aronica, eccellente nel suo mestiere di attore, come aveva già dimostrato alla guida del Teatro Pirandello. Un bel ritorno alla normalità con Palacongressi Festival, ma con qualche mugugno davvero inutile. Insomma, piuttosto che elogiare l'iniziativa del parco, si è dato fiato alle polemiche, come dire che Agrigento sotto questo aspetto non si smentisce mai. Ma torniamo al Palacongressi Festival. Dopo la serata con Fabrizio Gifuni, con uno spettacolo straordinario, e la volta di Giorgio Pasotti per un altro evento che rende orgogliosi il direttore del parco Sciarratta e il direttore artistico Aronica. Racconti disumani, unica tappa in Sicilia con la regia di Alessandro Gasman, è in programma questa sera alle 20:30. Anche per Pasotti i posti esauriti in poco tempo. Racconti disumani è uno spettacolo in cui Alessandro Gasman e Giorgio Pasotti parlano agli uomini degli uomini con le parole di Kafka. In un commento della stampa nazionale si legge: Pasotti è nudo tra le bestie di Kafka, straordinario nel mostrare le fragilità umane. Appuntamento a questa sera.